Come dimenticare il successo di Ex? Semplice, facendosi conquistare da un nuovo, divertentissimo film. Viva gli sposi! Sono ancora single. Sei single? Sì. Tu sei single? Sì, singolissimo. Lei si rende conto che quel nero mi ha lasciato con un SMS senza neanche dirmelo in faccia? No, signorina, io non so. Lo so che non è disponibile, lo so, dottore, mi scusi. Io ho provato a telefonare, ma non ho fatto in tempo a prendere un appuntamento. Non aspetta il preservativo. Maremma maiala, me lo sono dimenticata a casa, ecco, lo sapevo. Io le volevo soltanto spiegare. Signorina, io non sono... Sto già meglio, dottore, qui. Mi sento già meglio. Forse ce l'ho io uno. Lo devo aver lasciato qui il mio ex, Albertino. Ex, amici come prima. Per la regia di Carlo Vanzina, prodotto da Fulvio e Federica Lucisano. Tu resti. Perché faccio me ne vado. Ah, oddio, che dolore la macchina! È proprio il tuo momento, no? Adagio. Piano. Mamma! Mamma! Ma che c'è? Niente, non riusciamo a mettere il preservativo. Buonasera, signora. Buonasera, scusi, Ma lei non prende appunti? Prendo appunti, signora. Lei si rende conto, dottore? Io mi chiamo Valentina, come il santo degli innamorati che è presa per il culo. È una roba da uomini. Chiamo tuo padre. E Pietro! Non ti muovi. Delicatamente, cortese. Dai. Babbo, con delicatezza. E non mi stai fermo. Babbo, ma ci vuole un po' di delicatezza, scusi. Non è mica lo spintero, ocelo. Cala. Saluto. Papà, era l'ultimo. Mario! A che gusto lo volete? Banana, lampone, frutti di bosco? Enrico Brignano, Anna Foglietta, Alessandro Gassman, Teresa Mannino, Ricky Memphis, Gabriella Pession, Paolo Ruffini, Liz Solari, Natasha Stefanenko e con Vincenzo Salemme. Ma scusami, è tutta la serie ti faccio ridere, te mi rifiuti una pigiatina? Foglietta bella, e fagliela fa sta pigiatina, se no gliela faccio fa io. Basta che leva sto braccio d'arcitofono che è mezz'ora che mi sta rompendo i coglioni. Dammi tempo, io le parlo. Ah sì, se vuoi aspettiamo le nozze d'argento. Ex, amici come prima. Il gioco delle coppie non finisce mai di divertire.